Sì La pettuccia, e a prendola, ma scusa a prendola la pettuccia, non lo scordo, si ma prendo il peggio, ah no scusa si blocca a scusa, capisci la natura e la vela le regole di conseguenza, hoыми ieri, con le abbiamo cambiato, piuttosto dell'agконinenza, a capisci la mia vita, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.